Benvenuti nel video dedicato al modello Moda 46. È un cardigan corto con manica kimono caratterizzato dal non avere la cucitura sul sopramanica, ma solo sul sottomanica. La prima cosa che vado a fare è prendere la parte numero 1 con il filo da imbastire e l'ago, vado a riportare i marcatori che trovo lungo il perimetro del cartamodello sulla stoffa. In questo caso ho questi cerchietti con l'ago, entro perpendicolare al centro del cerchietto, faccio uscire l'ago da sotto e taglio il filo ad alcuni centimetri. Questa operazione la eseguo per tutti i marcatori che trovo. Trovo questi cerchietti da una parte e anche dall'altra e ho questo puntino con la lettera A. Anche qui entro con l'ago perpendicolare, faccio uscire da sotto e taglio il filo ad alcuni centimetri. Riportati sulla stoffa tutti i vari marcatori che ho trovato sul cartamodello, tolgo gli spilli e separo il cartamodello dalla stoffa. Tolti tutti gli spilli, separo il cartamodello dalla stoffa prestando attenzione dove ci sono le marche e il filo da imbastire che non fuoriesca dalla stoffa. Tolto il cartamodello dalla stoffa, segno con una X il rovescio del tessuto dove era appoggiato il cartamodello. Questa stoffa è evidente qual è il dritto e il rovescio, però è un'accortezza da fare sempre. Poi separo le stoffe e anche il marcatore in questo modo e vado a tagliare il filo a metà, così rimane sia sopra che sotto la stoffa. In questo modo eseguo questa operazione su tutti i marcatori, separo le stoffe e taglio il filo a metà. Tagliato i marcatori, separo le stoffe, apro completamente la stoffa in questo modo, così. Faccio vedere da una parte perché la stoffa è un po' grande e non riesco a inquadrarla completamente sul video. Questa parte qui, questa, così, in questo modo. Questo è il dritto del tessuto. Prendo questa parte, questa è la manica, prendo e piego a metà, dritto contro dritto. Ecco qua che si forma, si riesce già a intravedere il coprispalle, il cardigan. Ecco qua, questa è la manica, questo è il sottomanica, questa è l'apertura del davanti. Blocco con gli spilli i marcatori che avevo segnato prima, riportato prima sulla stoffa. Posiziono dritto contro dritto, margine con margine e il marcatore con marcatore sotto e blocco con spillo. Prestando attenzione che i marcatori coincidano. Entro proprio con la punta del lago dove ho il marcatore e lo faccio fuoriuscire dove ho il marcatore sotto, facendolo coincidere in questo modo, prestando attenzione sempre che i margini rimangano allineati. Eseguo questa operazione su tutti i marcatori prima di un sottomanica. Bloccato con gli spilli i marcatori sia sopra che sotto, facendoli coincidere, poi prendo il mio cartamodello dove ho il sottomanica, vado a misurare con il metro e riporto la misura qui lungo il sottomanica con metro e gesso in questo modo.
segnato con il gesso i margini di cucitura, blocco i due strati di stoffa, prestando sempre attenzione che i margini rimangano allineati, blocco con altri spilli, proprio sulla linea del gesso. Poi, con filo da imbastire e ago, vado ad imbastire esattamente sopra la linea del gesso, partendo, saldando bene, andando avanti e indietro 2 o 3 volte e arrivando anche qui, bisogna saldare andando avanti e indietro 2 o 3 volte. Una volta imbastita un sottomanica, faccio la stessa identica procedura sull'altra manica, uguale identica. Poi vado con la macchina da cucire e cucio perfettamente sopra la linea dell'imbastitura e poi rifinisco i margini con zig zag o taglia e cuci. Cucito e rifinito il sottomanica di entrambe le maniche. Ecco qua, io ho rifinito con taglia e cuci, ma si può rifinire anche con zig zag, e qui c'è la cucitura a macchina. Prendo la parte numero 2, che è metà fascia fondo, tolgo gli spilli e separo il cartamodello. Qui ho la piega della stoffa, qui invece c'è l'apertura. Segno con una X il rovescio del tessuto dove era appoggiato il cartamodello. Apro la stoffa, questo è il dritto del tessuto, questo è il rovescio del tessuto. Piego a metà la fascia, rovescio contro rovescio, in questo modo, e unisco margine con margine, in questo modo, e blocco con spilli. Bloccato con gli spilli i margini, prendo il cartamodello, misuro i margini di cucitura e li riporto sul tessuto. Quindi misuro e riporto con il gesso tutto lungo la fascia. Riportati con il gesso i margini di cucitura, trovo la metà della fascia, semplicemente piegandola, la piega che mi si forma la segno con il gesso sulle estremità dove è tagliato, non dove ho la piega. Prendo il mio cardigan, questo è il fondo del mio cardigan, questo è il dritto del tessuto, trovo la metà anche del fondo, semplicemente unendo le due cuciture dei fianchi, unisco le cuciture, la piega che si forma è il centro dietro, è la metà, la segno con il gesso. Apro il mio coprispalla tenendo rivolto verso di me il dritto del tessuto. Questa è l'estremità del davanti e questa è l'altra estremità del davanti. Queste sono le due cuciture dei fianchi che tengo rivolte verso il centro dietro, in questo modo. Prendo la mia fascia e posiziono la fascia dritto contro dritto e margine contro margine, bloccando inizialmente il centro della mia fascia che avevo segnato con il gesso con il centro dietro, in questo modo, e margine con margine. Subito vado a bloccare l'estremità della fascia con il davanti, l'estremità del davanti, in questo modo. Utilizzo lo spillo che mi teneva bloccata le due parti della fascia per bloccare tutti e tre gli strati di stoffa. La stessa cosa dall'altra estremità, utilizzo lo stesso spillo e blocco margine con margine, in questo modo.
Poi vado a bloccare la restante parte della fascia, sempre facendo attenzione che i margini, tutti e tre i margini coincidano. Utilizzo gli spilli, se ho bisogno ne metto altri, altrimenti utilizzo questi, e blocco la fascia tutto lungo il fondo in questo modo con gli spilli. Bloccata la fascia lungo tutto il fondo del mio cardigan, vado ad imbastire sul segno del gesso che avevo effettuato prima lungo la fascia. Poi vado a cucire esattamente sull'imbastitura e rifinisco i margini con taglia e cuci o zig zag. Cucito e rifinito. E questo è quello che si vede. Finito, questo è il fondo. Non ci sono cuciture esterne, rimane tutto all'interno, rimane tutto pulito. Prendo la parte numero 3, metà fascia, giro collo dietro, apertura davanti. Trovo un marcatore, questo puntino contrassegnato dalla lettera A, ed è la stessa lettera che trovo anche nel cartamodello sul davanti. Con il filo da imbastire e l'ago porto questo, riporto questo marcatore sul tessuto in questo modo. Tolgo gli spilli, prestando attenzione, togliendo il cartamodello che il filo non fuoriesca, segno con una X il rovescio del tessuto, separo le stoffe, separo anche il marcatore e taglio a metà il filo, in questo modo. Apro completamente la fascia. Questa estremità del rettangolo più corta devo piegare dritto contro dritto, in questo modo, facendo coincidere i margini. Blocco con uno spillo, in questo modo, misuro i margini di cucitura che mi vengono indicati dal cartamodello e li riporto sul tessuto. Sulla linea del gesso vado ad imbastire e cucire a macchina. Questa operazione la devo eseguire sia su questa estremità della fascia che l'estremità opposta. Quindi piego dritto contro dritto, blocco con gli spilli, riporto i margini di cucitura e cucio a macchina. Cucio solo a macchina, senza rifinire i margini. Cucito a macchina le estremità corte della fascia, del rettangolo, taglio a una distanza dalla mia cucitura di mezzo centimetro, in questo modo. Un'estremità e l'altra estremità. Poi giro la fascia, questo è il rovescio, giro la fascia sul dritto, in questo modo, prestando attenzione che l'angolino fuoriesca bene, in questo modo. Questo è il rovescio della fascia. Vado a piegarla a metà, rovescio contro rovescio, in questo modo, e blocco con gli spilli i margini. Qui ho il marcatore, faccio coincidere marcatore con marcatore e margine con margine. Metto gli spilli su tutta la fascia, bloccando le due parti. Bloccato le estremità con gli spilli, vado a misurare dal cartamodello i margini di cucitura e li riporto sulla fascia, in questo modo.
tutto lungo la fascia. Divido a metà la fascia, prendo l'estremità e lo unisco all'altra estremità. La piega che si forma è a metà fascia e la segno con il gesso. Così. Poi prendo il mio cardigan e trovo la metà qui in alto del giro collo. Ho i due marcatori che avevo riportato prima sul tessuto, li unisco, la piega che si forma è il centro dietro, è la metà del collo, la segno con il gesso. Ora prendo il mio cardigan, lo giro rivolto verso di me con il dritto del tessuto, in questo modo. Questo è il giro collo dietro e questa è tutta l'apertura del davanti. Qui sono sul dritto del tessuto. Questo è il fondo. La metà del giro collo dietro che ho appena segnato la unisco con la metà della fascia. È dritto contro dritto, la metà della fascia con la metà del giro collo e margine con margine, in questo modo. Gli spilli che ho utilizzato prima li riuso per bloccare tutti e tre gli strati di stoffa, così. Bloccata la metà, vado subito a bloccare il marcatore che trovo sulla mia fascia con il marcatore che trovo sul davanti. Questo esattamente è il punto A del cartamodello. Quindi sempre margine con margine e marcatore con marcatore. Faccio entrare proprio con lo spillo, guardo che fuoriesca nella stessa posizione e poi la fine della fascia, questo esattamente con la piega della mia fascia del fondo, così. Questo è un punto molto delicato, bisogna prestare attenzione che i margini, questi, siano perfettamente allineati, così. Blocco subito dall'altra parte il marcatore con il marcatore del davanti e margine con margine e l'estremità della fascia con la piega del fondo della mia fascia, sempre prestando attenzione che rimangano allineati perfettamente. Bloccati questi primi 5 spilli, vado a unire i margini della fascia con il margine del mio cardigan tutto attorno da uno spillo all'altro, in questo modo, tutto lungo l'apertura e il giro collo dietro. Ho bloccato tutta la fascia attorno a tutta l'apertura del mio cardigan. I margini di cucitura della fascia sotto vanno girati verso l'alto, in questo modo. Sulla linea del gesso che ho segnato prima come margine di cucitura, ora vado ad imbastire, cucire a macchina e poi rifinisco i margini con taglia e cuci o zig zag. Questa è la fascia come si presenta con gli spilli. Così è il lavoro poi che voi vedete finito, perché la fascia viene girata verso l'esterno in questo modo. Fascia applicata. Questo è quello che si vede sul dritto del tessuto, questa è la parte del fondo e questo internamente, cucita e rifinita. Questa estremità, questo margine, si può anche dare 2 puntini a mano in modo che la fascia del davanti vada verso la fascia del fondo
si danno 2 puntini qui così a mano, prestando attenzione a non fuoriuscire sul dritto del tessuto, in modo da bloccare questo margine qui, così. Il fondomanica è rifinito da un polsino. Tolgo gli spilli del cartamodello. Qui ho 2 polsini, segno sia sopra che la parte sotto con una X il rovescio del tessuto, poi separo i 2 polsini, questo è il dritto del tessuto, piego a metà il polsino in questo modo, blocco con gli spilli l'estremità, unisco margine con margine, prendo il cartamodello, misuro margine di cucitura e lo riporto sul tessuto con il gesso. Imbastisco, cucio a macchina e rifinisco i margini. Questa operazione la faccio anche su quest'altro polsino. Cucito e rifinito il polsino. Questo è il rovescio del polsino e lo piego a metà in questo modo. Dove ho i margini di cucitura, un margine lo giro da una parte, l'altro margine lo giro dall'altra, in modo che così ho meno spessore e unisco la cucitura con la cucitura e margine con margine, in questo modo. Ho piegato il polsino, rovescio contro rovescio, blocco con uno spillo la cucitura e poi tutto attorno alla circonferenza blocco i margini, margine con gli spilli, in questo modo, così esternamente mi ritrovo ad avere il tessuto dritto. Bloccato con gli spilli i margini, prendo dove ho la cucitura e piego a metà il polsino. La piega che si forma la segno con il gesso. Ho ottenuto metà del polsino sulla circonferenza. Poi prendo una manica del mio cardigan, sono sul dritto del tessuto, tengo la manica piegata in modo che la cucitura del sottomanica sia esattamente qui sulla piega, la piega che si forma in alto nel sopramanica qui la segno con il gesso, così ho ottenuto anche sul giro della manica metà. Prendo il mio polsino in questo modo e lo inserisco così sulla manica del mio cardigan. Vado a bloccare subito la cucitura del sottomanica con la cucitura del polsino e margini con margini, quindi blocco così, prestando attenzione che la cucitura coincida. E vado a bloccare subito la metà della manica con la metà del polsino, quindi il gesso che avevo segnato, e adesso blocco tutta la restante circonferenza con gli spilli. Se non mi bastano quelli che avevo usato per il polsino, ne aggiungo. Bloccato tutto il polsino attorno, prendo il mio cartamodello, misuro il margine di cucitura e lo riporto sulla stoffa in questo modo, tutto attorno alla circonferenza. Vado ad imbastire sulla linea del gesso, cucio a macchina e rifinisco i margini. Questa operazione la faccio anche sull'altra manica. Cardigan completo. Ecco qui il polsino cucito e rifinito. Questo è quello che si vede sul dritto del tessuto. Per quanto riguarda la chiusura, è una cosa opzionale. Il cardigan è terminato in questo modo. Se voi lo volete chiudere,
Io ad esempio ho preso degli avanzi di stoffa che possono essere anche irregolari, più o meno sono lunghi 50 cm e danno una larghezza di 5 cm. Lo allungo, così tende ad arricciarsi. Sul lato sinistro di fronte a me la fascetta la prendo, la piego a metà con il dritto all'interno e lascio esternamente al rovescio, perché questo è un tessuto, una felpa leggera garzata e mi piace l'idea che si veda esternamente il rovescio del tessuto, e lo lascio singolo, non vado a ripiegarlo, a rifinirlo, proprio lo lascio in questo modo. Piego solamente la partenza, quindi dritto contro dritto, così. Dopo aver provato il cardigan, ho visto dove desidero la chiusura e quindi dove posizionare i laccetti. Sulla parte sinistra apro e vado a posizionare la fascetta, il laccetto, sul margine, prestando attenzione di prendere solamente dentro il margine che tiene assieme la fascia con il cardigan, e posiziono in modo che il margine del laccetto corrisponda con il margine della fascetta e all'altezza che avevo stabilito, ed eseguo una cucitura a macchina sopra la cucitura che avevo precedente, questa. Quando ho eseguito questa cucitura, eseguo un'altra cucitura solo sulla fascia e sul laccetto, qui così, a mezzo centimetro dalla piega della fascetta. Questa cucitura sarà l'unica che si vede esternamente, perché l'altra rimane nascosta all'interno. Questo per quanto riguarda la parte sinistra che sta di fronte a me, che poi indossata sarà la destra. Sulla parte destra di fronte a me piego sempre la fascetta del laccetto, sempre dritto contro dritto, e vado a posizionare il margine del laccetto dove ho la cucitura del fianco, in questo modo, così la giro completamente, così, in modo che il margine sia rivolto verso l'apertura del davanti, e lo posiziono il margine sulla cucitura, prestando attenzione che sotto il margine di cucitura sia rivolto verso dietro, in modo da effettuare una cucitura a macchina a 3 mm dalla cucitura principale, quella che teneva assieme il sottomanica, e in modo di prendere che la cucitura avvenga sia sulla fascetta, sul cardigan, e mi prende dentro anche il margine di cucitura sotto. Eseguita la prima cucitura in questo modo, così, prendo la fascetta, adesso ho gli spilli, e la giro completamente sul davanti. Quando l'ho girata completamente sul davanti, eseguo una cucitura qui così a 2-3 mm dalla prima. Laccetto applicato, questa è la parte sinistra di fronte a me, qui si vede la cucitura e all'interno ho lasciato i fini perché si vedessero meglio, c'è la cucitura che continua, e ho rifinito anche il margine della fascetta assieme al margine della fascia e del cardigan con zig zag. Qui si forma un'asola. Questo è il laccetto. Dalla parte di fronte a me invece destra, ecco qua il lavoro finito, il margine rimane all'interno tra le due cuciture, sotto anche tutto pulito. Abbiamo il laccetto, ecco qua, cardigan terminato. Spero di esservi stata utile. Ai prossimi video.
Ciao ciao!